Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era e cosa dura, è sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte, ma per trattar del ben ch'io vi trovai, dirò dell'altre cose ch'io vo scorte. Io non so ben ridir com'io v'entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi ch'io fui al piè di un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco quieta, che nel lago del cor m'era durata la notte ch'io passai con tanta pietà. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse a retro, a rimirar lo passo, che non lasciò già mai persona viva. Poiché posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sicché il piè fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza, leggera e presta molto, che di pel macolato era coperta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi impediva tanto il mio cammino, che io fui per ritornar più volte volto. Temp'era, dal principio del mattino, che il sol montava in su quelle stelle che eran con lui, quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle, sì ch'a bene sperar m'era cagione di quella fiera alla gaetta pelle l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne temesse. E una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura ch'uscia di sua vista, io perdei la speranza dell'altezza. E quale quei che volentieri acquista, e giunge il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi ruinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o ombra, o d'omo certo. Rispuosemi, non omo, omo già fui, e i parenti miei furon lombardi, mantoani per patria ambedui. Nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figliol d'Anchise che venne a Troia poiché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio? È quella fonte che spande di parlarsi largo fiume. Risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume,
Vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stile che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che la mi fa tremar le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispose, poi che lacrimar mi vide. Se vuoi campar de sto loco selvaggio, che questa bestia, per la qual tu gride, non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide, e a natura si malvagia e ria, che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora, infin che il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla, e Urialo, e Turno, e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno, là, onde invidia prima di partilla. Ond'io per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui, ed io sarò tua guida, e trarrotti di qui, per loco eterno, ove udrai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vedrai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire, quando che sia, alle beate genti, alle quai poi, se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna. Con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperador che lassù regna, perché io fui ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera, e qui vi regge, qui vi è la sua città e l'alto seggio. Oh, felice colui, qui vi è legge. Ed io a lui, poeta, io ti richieggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male, e peggio, che tu mi meni là dov'or dicesti, sicch'io veggia la porta di San Pietro, e color cui tu fai, cotanto mesti. Allor si mosse, ed io li tenni dietro. Lo giorno se n'andava, e l'aere bruno toglieva gli animali che sono in terra dalle fatiche loro. Ed io soluno m'apparecchiava a sostener la guerra sì del cammino, sì della pietate, che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, or m'aiutate. O mente, che scrivesti ciò ch'io vidi, qui si parrà la tua nobilitate. Io cominciai, poeta, che mi guidi, guarda la mia virtù se l'è possente prima che l'alto passo tu mi fidi. Tu dici che di Silvio il parente, corruttibile ancora, ad immortale secolo andò e fu sensibilmente, però se l'avversario d'ogni male cortese fu, pensando all'alto effetto ch'uscir dovea di lui, e il chi e il quale, non pare indegno ad omo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero nell'empireo ciel per padre eletto, la quale e il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per lo loco santo, usiede il successor del maggior Piero. Per quest'andata, onde gli dai tu vanto, intese cose che furono cagione di sua vittoria e del papale ammanto.
Andovvi poi lo vas d'elezione per recarne conforto a quella fede che principio alla via di salvazione. Ma io, perché venirvi? O chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono. Me degno a ciò, né io, né altri il crede. Perché, se del venire io m'abbandono, temo che la venuta non sia folle. Se savio, intendi me, chi non ragiono. E qual è quei che disvuol ciò che volle, e per novi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle, tal mi fec'io in quella oscura costa, perché, pensando, consumai la impresa che fur nel cominciar cotanto tosta. Sì, ho ben la tua parola intesa, risposi del magnanimo quell'ombra, l'anima tua è da viltade offesa, la qual molte fiate l'uomo ingombra, sì che d'ongrata impresa lo rivolve, come falso veder bestia quand'ombra. Da questa tema ciò che tu ti solve, dirotti perch'io venni e quel ch'io intesi nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Lucevan gli occhi suoi più che la stella, e cominciòmi a dir soave e piana, con angelica voce in sua favella. O anima cortese mantovana, di cui la fama ancor nel mondo dura e durerà quanto il mondo lontana, l'amico mio, e non della ventura, nella diserta piaggia è impedito sì nel cammin che volt'è per paura. E temo che non sia già sì smarrito ch'io mi sia tardi al soccorso levata per quel ch'io di lui nel cielo udito. Or movi, e con la tua parola ornata e con ciò che ha mestieri al tuo campare, l'aiuta sì ch'io ne sia consolata. Io son Beatrice che ti faccio andare. Vegno del loco ove tornar disio. Amor mi mosse che mi fa parlare. Quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò sovente a lui. Tacetti allora, e poi comincia io. O donna di virtù, sola per cui l'umana spezie eccede ogni contento di quel ciel che minor li cerchi sui. Tanto m'aggrada il tuo comandamento che l'ubidir se già fosse me tardi. Più non te vuò ch'aprirmi il tuo talento. Ma dimmi la cagion che non ti guardi dello scender qua giuso in questo centro dell'ampio loco ove tornar tu ardi. Da che tu vuò saver cotanto adentro, dirotti brievemente mi rispose, perch'io non temo di venir qua entro. Temer si dee di sole quelle cose che hanno potenza di far male altrui, dell'altre no, che non son paurose. Io son fatta da Dio, sua mercè, tal che la vostra miseria non mi tange, né fiamma d'esto incendio non m'assale. Donna è gentil nel ciel che si compiagne di questo impedimento ov'io ti mando, sì che duro giudizio lassù frange. Questa chiese Lucia in suo dimando e disse: or ha bisogno il tuo fedele di te ed io a te lo raccomando. Lucia, nimica di ciascun crudele, si mosse e venne al loco dove era, sì che sedea con l'antica Rachele. Disse: Beatrice, loda di Dio vera, che non soccorri quei che t'amò tanto, c'uscì per te della volgare schiera. Non odi tu la pieta del suo pianto, non vedi tu la morte che il combatte sulla fiumana, dove il mar non avanto? Al mondo non fur mai persone ratte a far lor pro, a fuggir lor danno com'io, dopo cotai parole fatte, venni qua giù del mio beato scanno, fidandomi del tuo parlar onesto, con ora te e quei cudito l'hanno. Poscia che m'ebbe ragionato questo, gli occhi lucenti lagrimando volse, perché mi fece del venir più presto.
e venne a te così come la volse. Dinanzi a quella fiera ti levai, che del bel monte il corto andar ti tolse. Dunque, che è? Perché? Perché restai? Perché tanta viltà nel core allette? Perché ardire e franchezza non hai, poscia che t'hai tre donne benedette curan di te nella corte del cielo e il mio parlar tanto ben ti promette? Quali i fioretti dal notturno gelo chinati e chiusi, poiché il sol in bianca si drizzan tutti aperti in loro stelo, tal mi fec'io di mia virtude stanca e tanto buono ardir al cor mi corse, ch'io cominciai come persona franca. O pietosa colei che mi soccorse, e te, cortese, ch'ubidisti tosto alle vere parole che ti porse, tu m'hai con desiderio il cor disposto sì al venir con le parole tue, ch'io son ritornato nel primo proposto. Or va, con sol volere d'ambedue, tu duca, tu signore, tu maestro. Così li dissi, e poi che mosso fue, entrai per lo cammino alto e silvestro. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore. Facemi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, ed io eterno duro. Lasciate ogni speranza voi che entrate. Queste parole di colore oscuro vid'io scritte al sommo di una porta, perch'io, maestro, il senso lor m'è duro. Ed egli a me, come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siam venuti al loco ov'io t'ho detto, e tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto. E poi che la sua mano la mia puose, con lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quivi sospiri, pianti ed alti guai risonavan per l'aere senza stelle, perch'io al cominciarne lacrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche e suon di manco nelle faceva un tumulto, il qual s'aggira sempre in quell'aura senza tempo tinta, come l'arena quando turbo spira. E io, ch'avea d'error la testa cinta, dissi: «Maestro, che è quel chiodo? E gentè che par nel duol si vinta?» Ed egli a me: «Questo misero modo tengon l'anime triste di color che visser senza infamia e senza lodo. Mischiate son a quel cattivo coro degli angeli che non fur ribelli né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro. Caccian lì i ciel per non esser men belli, nello profondo inferno li riceve, ch'alcuna gloria i rei avrebber d'elli.» Ed io: «Maestro, che è tanto greve a lor che lamentar li fa sì forte?» Rispuose: «Dicerolti molto breve. Questi non han speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di lor il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna. Non ragioniam di lor, ma guarda e passa.» Ed io, che riguardai, vidi una insegna che girando correva tanto ratta che d'ogni posa mi parea indegna,
e dietro le venia sì lunga tratta di gente, ch'io non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Poscia ch'io v'ebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà del gran rifiuto. Incontanente intesi, e certo fui che questa era la setta dei cattivi, a Dio spiacenti e ai nemici sui. Questi sciaurati, che mai non fur vivi, erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che ragnivi. Elle rigavan lor di sangue il volto, che mischiato di lacrime a lor piedi da fastidiosi vermi era ricolto. E poi che a riguardar oltre mi diedi, vidi genti alla riva d'un gran fiume, perché io dissi: «Maestro, or mi concedi ch'io sappia quali sono, e qual costume le fa di trapassar parersi pronte, com'io discerno per lo fioco lume». Ed egli a me: «Le cose ti fiar conte quando noi fermerem li nostri passi sulla trista riviera d'Acheronte». Allor con gli occhi vergognosi e bassi, temendo no il mio dirli fosse grave, infino al fiume del parlar mi trassi. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando: «Guai a voi, anime prave! Non isperate mai veder lo cielo! I vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo! E tu, che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che son morti!» Ma poi che vide ch'io non mi partiva, disse: «Per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui per passare. Più lieve legno convien che ti porti». E il duca lui: «Caron, non ti crucciare. Volsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci for quete le lanose gote al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime, che eran lasse e nude, cangiar colore, e di battero i denti ratto che inteser le parole crude, bestemmiavano Dio e lor parenti l'umana spezie, e loco il tempo il seme di lor semenza e di lor nascimenti. Poi si ritrasser tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia ch'attende ciascun uom che Dio non teme. Un demonio, con occhi di bragia, loro accennando, tutte le raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia. Come d'autunno si levan le foglie l'una presso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie, similemente il malseme d'Adamo gittasi in quel lito ad una, per cenni come augel per suo richiamo. Così sen vanno, su per l'onda bruna, e avanti che sien di là discese, anche di qua nuova schiera s'aduna. Figliuol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoion nell'ira di Dio, tutti convengon qui, d'ogni paese, e pronti son a trapassar lo rio che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai anima buona, e però, se Caron di te si lagna, ben puoi sapere ormai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uom cui sonno piglia. Ruppemi l'alto sonno nella testa un greve truono, sio che mi riscossi come persona che per forza desta, e l'occhio riposato intorno mossi, dritto levato e fiso
riguardai per riconoscer lo loco ov'io fossi. Vero è che in sulla proda mi ritrovai della valle d'abisso dolorosa, che in trono accoglie d'infiniti guai. Oscura e profonda era, e nebulosa tanto che, per ficcar lo viso a fondo, io non vi discernea alcuna cosa. Or discendiam qua giù nel cieco mondo, cominciò il poeta tutto smorto, io sarò primo e tu sarai secondo. E io, che del color mi fui accorto, dissi: come verrò, se tu paventi, che suoli al mio dubbiare esser conforto? Ed egli a me, l'angoscia delle genti che son qua giù, nel viso mi dipinge quella pietà che tu per tema senti. Andiam, che la via lunga ne sospigne. Così si mise, e così mi fe entrare nel primo cerchio che l'abisso cigne. Quivi, secondo che per ascoltare, non avea pianto mai che di sospiri che l'aura eterna facevan tremare. Ciò avvenia di duol senza martiri, ch'avea le turbe, che eran molte e grandi, d'infanti e di femmine e di viri. Lo buon maestro a me: tu non dimandi che spiriti son questi che tu vedi? Or vo che sappi, innanzi che più andi, che è non peccaro, e se li han mercedi non basta, perché non ebber battesmo, che è porta della fede che tu credi. E se furon dinanzi al cristianesmo, non adorar debitamente a Dio. E di questi cotai son io medesmo. Per tai difetti, non per altro rio semo perduti, e sol di tanto offesi che senza speme vivemo in disio. Gran duol mi prese al cor quando lo intesi, però che gente di molto valore conobbi che in quel limbo eran sospesi. Dimmi, maestro mio, dimmi, signore, cominciai io per voler esser certo di quella fede che vince ogni errore. Uscicci mai alcuno, o per suo merto, o per altrui, che poi fosse beato? E quei che intese il mio parlar coverto rispuose: io era nuovo in questo stato quando ci vidi venire un possente con segno di vittoria coronato. Trasseci l'ombra del primo parente d'Abel, suo figlio, e quella di Noè, di Moisè, legista e obbediente, Abraham, patriarca, e David, re, Israel, con lo padre e coi suoi nati, e con Rachele, per cui tanto fe, e altri molti, e feceli beati. E vo che sappi che, dinanzi ad essi, spiriti umani non eran salvati. Non lasciavan l'andare, perché i dicessi, ma passavan la selva tuttavia. La selva, dico, di spiriti spessi. Non era lunga ancor la nostra via di qua dal sonno, quando io vidi un fuoco che emisferio di tenebre vincia. Di lungi n'eravan ancora un poco, ma non sì ch'io non discernessi in parte correvol gente possedea quel loco. O tu, che onori scienza e arte, questi chi son c'hanno cotanta urranza che dal mondo degli altri li diparte? E quelli a me, l'onrata nominanza che di lor suona su nella tua vita, grazia acquista in ciel che si li avanza. Intanto voce fu per me udita: onrate l'altissimo poeta, l'ombra sua torna, che era dipartita. Poi che la voce fu restata e quieta, vidi quattro grand'ombre a noi venire. Sembianza avean né trista né lieta. Lo buon maestro cominciò a dire: mira colui con quella spada in mano che vien dinanzi ai tre, sì come sire. Quelli è Omero, poeta sovrano, l'altro è Orazio, satiro, che vene,
Ovidio è il terzo e l'ultimo Lucano. Però che ciascun meco si convene nel nome che sonò la voce sola, fanno mio onore e di ciò fanno bene. Così vidio adunar la bella scola di quel signor dell'altissimo canto che sovra gli altri come aquila vola. Da che ben ragionato insieme alquanto volsesi a me un salutevol cenno, e il mio maestro sorrise di tanto, e più d'onore ancora assai si fenno, che sì mi fecer della loro schiera, sicch'io fui sesto tra cotanto senno. Così andammo infino alla lumera, parlando cose che il tacere è bello, siccom'era il parlar colà dov'era. Venimmo al piede un nobile castello, sette volte cerchiato d'alte mura, difeso intorno d'un bel fiumicello. Questo passammo come terra dura, per sette porte entrai con questi savi, giugnemmo in prato di fresca verdura. Genti v'eran, con occhi tardi e gravi, di grande autorità nei lor sembianti, parlavan rado, con voci soavi. Traemmoci così da l'un de canti in loco aperto, luminoso e alto, sì che veder si potia in tutti quanti. Colà, ritto, sovra il verde smalto, mi fuor mostrati gli spiriti magni che del vedere in me stesso m'essalto. Il vidi Eletra, con molti compagni, tra i quai conobbi Ettor ed Enea, Cesare armato con gli occhi grifagni, vidi Camilla e la Pantasilea, dall'altra parte vidi il re Latino che con Lavina sua figlia sedea. Vidi quel Bruto che cacciò Tarquinio, Lucrezia, Iulia, Marzia e Corniglia, e solo in parte vidi il Saladino. Poi che innalzai un poco più le ciglia, vidi il maestro di color che sanno seder tra filosofica famiglia. Tutti lo miran, tutti onor li fanno. Quivi vidio Socrate e Platone, che innanzi agli altri più presso li stanno. Dimocrito, che il mondo a caso oppone, Diogenes, Anassagora e Talè, Empedocles, Eraclito e Zenone, e vidi il buono accoglitor del quale, Diascoride, dico, e vidi Orfeo, Tullio, Elino e Seneca Morale, Euclide Geometra, e Tolomeo, Ippocrate, Avicenna e Gallieno, Averois, che il gran commento feo. Io non posso ritrar di tutti a pieno, però che sì mi caccia il lungo tema, che molte volte al fatto il dir vien meno. La sesta compagnia in due si scema, per altra via mi mena il savio duca fuor della queta, nell'aura che trema. E vegno in parte, ove non è che Luca. Così discesi dal cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia, e tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi Minosso orribilmente, e ringhia, essamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo che avvinghia. Dico che quando l'anima malnata gli vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte. Vanno a vicenda, ciascuna al giudizio, dicono e odono, e poi son giù, volte. O tu, che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me, quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto offizio. Guarda, com'entri, e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'intrare. E il duca mio a lui, perché pur grida, non impedir lo suo fatale andare. Volsi così colà, dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare.
ora incominciano le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là, dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percuotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che a così fatto tormento eran dannati i peccator carnali, che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali, nel freddo tempo, a schiera larga e piena, così quel fiato gli spirti mali di qua, di là, di giù, di su li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando l'orlai, facendo in aere di sé lunga riga, così vid'io venir, traendo guai, ombre portate dalla detta briga. Perché io dissi, maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vo' saper, mi disse quelli all'otta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu si rotta che libito, felicito in sua legge, per torre il biasmo in che era condotta. E lei Semiramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra e colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo, poi Cleopatras lussuriosa. Elena vedi, per cui tanto reo tempo si svolse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo. Vedi Paris, Tristano, e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia ch'io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e i cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. E cominciai, poeta, volentier parlerei a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri. Ed egli a me, vedrai, quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega per quell'amor che i mena, ed ei verranno. Sì tosto, come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vengon per l'aere dal voler portate. Cotali uscir dalla schiera ovedido a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai tanta pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento come fa ci tace. Siede la terra ove nata fui sulla marina dove il Po discende per aver pace coi seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, che a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacersi forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fur porte. Quando io intesi quell'anime offense,
chinai il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse: «Che pense?» Quando risposi, cominciai: «Oh, lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo!» Poi mi rivolsi a loro e parlai io, e cominciai: «Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri?» E quella a me: «Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice: noi leggevamo un giorno per diletto di Lancillotto, come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò, tutto tremante. Galeotto fu il libro, e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirto questo disse, l'altro piagnea, sì che di pietade io venni me, così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade». Al tornar della mente, che si chiuse dinanzi alla pietà dei due cognati, che di trestizia tutto mi confuse, novi tormenti e nove tormentati mi veggio intorno, come ch'io mi muova, e ch'io mi volga, e come che io guati. Io sono al terzo cerchio della piova eterna, maledetta, fredda e grave, regola e qualità mai non le nova. Grandine grossa, acqua tinta e neve, per l'aere tenebroso si riversa, pute la terra che questo riceve. Cerbero, fiera, crudele e diversa, con le tre gole caninamente latra sovra la gente che qui vi è sommersa. Gli occhi a vermigli, la barba unta e atra, e il ventre largo, e unghiate le mani, graffia gli spirti, e iscoia, e isquatra. Urlar li fa la pioggia, come cani, dell'un dei lati fanno all'altro schermo, volgonsi spesso i miseri profani. Quando ci scorse Cerbero il gran vermo, le bocche aperse e mostrocci le sanne. Non avea membro che tenesse fermo. E il duca mio distese le sue spanne, prese la terra e con piene le pugna la gittò dentro alle bramose canne. Qual è quel cane che abbaiando agogna e si racquieta, poiché il pasto morde, che solo a divorarlo intende e pugna? Cotai si fecer quelle facce lorde dello demonio Cerbero, che introna l'anime sì esser vorrebber sorde. Noi passavam su per l'ombre che adorna la greve pioggia e ponavam le piante sovra lor vanità che par persona,
elle giacean per terra tutte quante, fuor d'una che a seder si levò ratto che la ci vide passarsi davante. «O tu, che sei per questo inferno tratto», mi disse, «riconoscimi, se sai, tu fosti, prima ch'io disfatto, fatto, ed io a lui, l'angoscia che tu hai, forse ti tira fuor della mia mente, sicché non par ch'io ti vedessi mai, ma dimmi chi tu sei, che in sì dolente loco s'è messo, e hai sì fatta pena che, s'altra è maggio, nulla è più spiacente». Ed egli a me, «La tua città, che è piena d'invidia, sì che già trabocca il sacco, sai come tenne in la vita serena. Voi, cittadini, mi chiamaste ciacco per la dannosa colpa della gola. Come tu vedi, alla pioggia mi fiacco. E io, anima trista, non son sola, che tutte queste a simil pena stanno per simil colpa, e più non fè parola». Io gli risposi, «Ciacco, il tuo affanno mi pesa sì che a lacrimarmi invita, ma dimmi, se tu sai, a che verranno li cittadin della città partita, s'alcun ve giusto, e dimmi la cagion perché la tanta discordia assalita». E quelli a me, «Dopo lunga attenzione verranno al sangue, e la parte selvaggia caccerà l'altra con molta offensione. Poi appresso convien che questa caggia infra tre soli, e che l'altra sormonti con la forza di tal che teste piaggia. Alte terrà lungo tempo le fronti, tenendo l'altra sotto gravi pesi, come che di ciò pianga o che naonti. Giusti son due, e non vi son intesi. Superbia, invidia e avarizia sono le tre faville che hanno i cuori accesi». Qui puose fine al lagrimabil suono, ed io a lui ancor vo che m'insegni e che di più parlar mi facci dono. «Farinata è il teghiaio, che fuor si degni, Jacopo Rusticuccia, Rigo e il Mosca, e gli altri che a ben far puoser gli ingegni. Dimmi ove sono, e fa ch'io li conosca, che il gran disio mi stringe di sapere se il ciel li addolcia o l'inferno li attosca». E quelli, son tra l'anime più nere, diverse colpe giù li grava al fondo, se tanto scendi, l'ai potrai vedere, ma quando tu sarai nel dolce mondo, priegoti, che la mente altrui mi rechi, più non ti dico, e più non ti rispondo. Li dritti occhi torse allora in biechi, guardommi un poco, e poi chinò la testa, cadde con essa a par degli altri ciechi. E il duca disse a me, «Più non si desta di qua dal suon dell'angelica tromba, quando verrà la nimica potesta. Ciascun rivedrà la trista tomba, ripiglierà sua carne e sua figura, udrà quel che in eterno rimbomba». Si trapassammo per la sozza mistura dell'ombre e della pioggia, a passi lenti, toccando un poco la vita futura, perché io dissi, «Maestro, questi tormenti cresceranno nei dopo la gran sentenza, o fier minori, o saran sì cocenti?» Ed egli a me, «Ritorna a tua scienza, che vuol quanto la cosa è più perfetta, più senta il bene, così la doglianza. Tutto che questa gente maladetta in vera perfezione giamai non vada, di là più che di qua essa l'aspetta». Noi aggirammo a tondo quella strada, parlando più assai ch'io non ridico. Venimmo al punto dove si digrada. Quivi trovammo Pluto, il gran nemico.
Io dico, seguitando, che assai prima che noi fossimo al piè dell'alta torre, gli occhi nostri in andar suso alla cima, per due fiammette che vedemmo porre, e un'altra da lungi render cenno, tanto ch'appena il potea l'occhio torre. E io mi volsi al mar di tutto il senno. Dissi, questo che dice, e che risponde quell'altro fuoco, e chi son que due che il fenno? Ed egli a me, su per le sudice onde già scorger puoi quello che s'aspetta, se il fummo del pantan nol ti nasconde. Corda, non pinse mai da sé saetta che si corresse via per l'aere snella, com'io vidi una nave piccioletta venir per l'acqua verso noi in quella, sotto il governo d'un sol galeoto che gridava, «Orsa giunta, anima fella!» «Flegias, flegias, tu gridi a voto», disse lo mio signore. «A questa volta più non ci avrai che sol passando il loto. Qual è colui che grande inganno ascolta che li sia fatto e poi se ne rammarca?» Fece si flegias nell'ira accolta. Lo duca mio discese nella barca e poi mi fece entrare appresso lui e sol quand'io fui dentro parve carca. Tosto che il duca e io nel legno fui, segando se ne va l'antica prora dell'acqua più che non suol con altrui. Mentre noi corravam la morta gora, dinanzi mi si fece un pien di fango e disse, chi sei tu che vieni anzi ora? Ed io a lui, si vegno non rimango, ma tu chi sei che si sei fatto brutto? Rispuose, vedi che son un che piango. Ed io a lui, con piangere e con lutto, spirito maledetto, ti rimani, ch'io ti conosco, ancor sia lordo tutto. Allor distese al legno ambo le mani, perché il maestro accorto lo sospinse dicendo, via costà, con gli altri cani. Lo collo poi con le braccia mi cinse, basciommi il volto e disse, alma sdegnosa, benedetta colei che in te s'incinse. Quei fu al mondo persona orgogliosa, bontà non è che sua memoria fregi, così se l'ombra sua qui furiosa. Quanti si tengon or lassù gran regi, che qui staranno come porci, in brago, di sé lasciando orribili dispregi. Ed io, maestro, molto sarei vago di vederlo attuffare in questa broda, prima che noi uscissimo dal lago. Ed egli a me, avante che la proda ti si lasci veder, tu sarai sazio di tal disio, convien che tu goda. Dopo ciò poco vid'io quello strazio far di costui alle fangose genti, che Dio ancor ne lodo e ne ringrazio. Tutti gridavano, a Filippo Argenti! E il fiorentino spirito bizzarro in sé medesmo si volvea coi denti. Qui vi lasciammo, che più non ne narro, ma le orecchie mi percosse un duolo, perch'io avante l'occhio intento sbarro. Lo buon maestro disse, ormai, figliuolo, s'appressa la città ch'a nome dite, coi gravi cittadin, col grande stuolo. Ed io, maestro, già le sue meschite la entro certe nella valle cerno, vermiglie come se di fuoco uscite fossero. Ed ei mi disse, il fuoco eterno, ch'entro le affoca, le dimostra rosse, come tu vedi in questo basso inferno. Noi pur giungemmo dentro all'alte fosse che vallan quella terra sconsolata,
le mura mi parean che ferro fosse. Non sanza prima far granta girata venimmo in parte, ove il nocchiar forte «Usciteci!» gridò. «Qui è l'intrata!» Io vidi più di mille in su le porte da ciel piovuti, che stizzosamente dicea «Chi è costui che senza morte va per lo regno della morta gente?» E il savio mio maestro fece segno di voler lor parlar segretamente. Allor chiusero un poco il gran disdegno e disser «Vien tu solo, che quei sen vada che si ardito entrò in questo regno. Sol si ritorni per la folle strada, promuovi se sa, che tu qui rimarrai che li hai scorta si buia contrada». Pensa, lettor, se io mi sconfortai nel suon delle parole maladette, che non credetti ritornarci mai. O caro duca mio, che più di 7 volte mai sicurtà renduta e tratto d'alto periglio che incontra mi stette, non mi lasciar, diss'io, così disfatto, se il passar più oltre c'è negato. Ritroviam l'orme nostre insieme, ratto. E quel signor che lì m'avea menato mi disse «Non temer, che il nostro passo non ci può torre alcun, da tal n'è dato. Ma qui m'attendi, e lo spirito lasso conforta e ciba di speranza buona, ch'io non ti lascerò nel mondo basso. Così sen va, e quivi m'abbandona lo dolce padre, e io rimango in forse che sì e no nel capo mi tenciona. Udir non potti quel calor porse, ma ei non stette là con essi guari che ciascun dentro a prova si ricorse. Chiuser le porte quei nostri avversari nel petto al mio signor, che fuor rimase e rivolsesi a me con passi rari. Gli occhi alla terra e le ciglia avea rase d'ogni baldanza e dicea nei sospiri «Chi m'ha negate le dolenti case?» E a me disse «Tu, perch'io m'adiri non sbigottir, ch'io vincerò la prova, qualca la difension dentro s'aggiri. Questa lor tracotanza non è nova, che già l'usaro a men segreta porta, la qual sanza serrame ancor si trova. Sovr'essa vedestù la scritta morta, e già di qua da lei discende l'erta, passando per li cerchi sanza scorta, tal che per lui ne fia la terra aperta». Or sen va per un secreto calle tra il muro della terra e li martiri lo mio maestro ed io dopo le spalle. O virtù somma che per gli ampi giri mi volvi cominciai come a te piace parlami e soddisfammi a miei disiri. La gente che per gli sepolcri giace potrebbe si veder già son levati tutti i coperchi e nessun guardia face. E quelli a me tutti saran serrati quando di Josafat qui torneranno coi corpi che lassù hanno lasciati. Suo cimitero da questa parte hanno con Epicuro tutti i suoi seguaci che l'anima col corpo morta fanno. Però alla domanda che mi faci qui in centro soddisfatto sarà tosto e al disio ancor che tu mi taci. Ed io, buon duca, non tegno riposto a te mio cuor se non per dicer poco
e tu mai non purmò a ciò disposto. O tosco che per la città del fuoco vivo ten vai, così parlando onesto, piacciati di restare in questo loco. La tua loquela ti fa manifesto di quella nobil patria natio alla qual forse fui troppo molesto. Subitamente questo suono uscio d'una dell'arche, però m'accostai temendo un poco più al duca mio, ed el mi disse: volgiti, che fai? Vedi là farinata che s'è ritto dalla cintola in su, tutto il vedrai. Io avea già il mio viso nel suo fitto, ed el s'ergea col petto e con la fronte come avesse l'inferno a gran dispitto. E l'animose man del duca e pronte mi pinser tra le sepolture a lui, dicendo: le parole tue sien con te. Com'io al piede della sua tomba fui, guardommi un poco e poi, quasi sdegnoso, mi dimandò: chi fuor li maggior tui? Io, che era d'ubbidir desideroso, non gliel celai, ma tutto gliela persi, onde levò le ciglia un poco in suso. Poi disse: fieramente furo avversi a me e a miei primi e a mia parte, sicché per due fiate li dispersi. Sei fur cacciati e tornar d'ogni parte, e rispuosi a lui, l'una e l'altra fiata, ma i vostri non appreser ben quell'arte. Allor sorse alla vista scoperchiata un'ombra, lungo questa infino al mento, credo che s'era in ginocchio levata. D'intorno mi guardò, come talento avesse di veder s'altri era meco, e poi che il sospecciar fu tutto spento, piangendo disse: se per questo cieco carcere vai per altezza d'ingegno, mio figlio, ov'è e perché non è teco? Ed io a lui: da me stesso non vegno, colui ch'attende là, per qui mi mena, forse cui guido vostro ebbe a disdegno. Le sue parole e il modo della pena m'avean di costui già letto il nome, però fu la risposta così piena. Di subito drizzato gridò: come? Dicesti egli ebbe? Non vivelli ancora? Non fiere gli occhi suoi lo dolce lume? Quando s'accorse d'alcuna dimora che io facea dinanzi alla risposta, supin ricatte e più non parve fora. Ma quell'altro magnanimo, a cui posta restato m'era, non mutò aspetto, né mosse collo, né piegò sua costa. E se, continuando al primo detto, s'egli an quell'arte disse: male appresa, ciò mi tormenta più che questo letto. Ma non 50 volte fia raccesa la faccia della donna che qui regge, che tu saprai quanto quell'arte pesa. E se tu mai nel dolce mondo regge, dimmi perché quel popolo è sì empio incontra i miei in ciascuna sua legge. Ond'io a lui lo strazio e il grande scempio che fece l'arbia colorata in rosso tal orazion fa far nel nostro tempio. Poiché ebbe sospirando il capo mosso, a ciò non fui io sol, disse, né certo senza cagion con gli altri sarei mosso, ma fui io solo là dove sofferto fu per ciascun di torre via Fiorenza colui che la difesi a viso aperto. Deh, se riposi mai vostra semenza, pregai io lui, solvetemi quel nodo che qui ha inviluppata mia sentenza. E il par che voi veggiate se benodo dinanzi quel che il tempo seco adduce, e nel presente tenete altro modo. Noi veggiam come quei che ammala luce le cose, disse, che ne son lontano, cotanto ancor ne splende il sommo duce. Quando s'appressano o son,
tutto è vano nostro intelletto, e s'altri non ci apporta nulla sapem di vostro stato umano. Però comprender puoi che tutta morta fia nostra conoscenza da quel punto che del futuro fia chiusa la porta. Allor, come di mia colpa compunto, dissi: or direte dunque a quel caduto che il suonato è coi vivi ancor congiunto. E s'io fui dianzi alla risposta muto, fatei saper che il fei perché pensava già nell'error che m'avete soluto. E già il maestro mio mi richiamava, per chi pregai lo spirito piovaccio che mi dicesse chi con lui stava. Dissemi: qui con più di mille giaccio, qua dentro è il secondo Federico e il cardinale, e degli altri mi taccio. E indi s'ascose, ed io in ver l'antico poeta volsi i passi, ripensando a quel parlar che mi parea nemico. E lì si mosse, e poi, così andando, mi disse: perché se tu si smarrito? Ed io li soddisfeci al suo dimando. La mente tua conservi quel cudito hai contra te, mi comandò quel saggio, e ora attendi qui, e drizzò il dito. Quando sarai dinanzi al dolce raggio di quella il cui bell'occhio tutto vede, da lei saprai di tua vita il viaggio. Appresso mosse a man sinistra il piede, lasciammo il muro e gimmo in ver lo mezzo per un sentier ch'a una valle fiede, che infin lassù facea spiacer suo lezzo. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola ai capelli del capo che li avea di retro guasto. Poi cominciò: tu vochi o rinnovelli disperato dolor, che il cor mi preme già pur pensando, pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme, che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlare e lagrimar vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quand'io t'odo. Tu dai saper ch'io fui conte Ugolino, e questo è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché rison tal vicino, che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi pregio e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udrai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio dentro dalla muda, la qual per me al titol della fame e che conviene ancor ch'altrui si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già, quand'io feci mal sonno, che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e i lupicini al monte, perché pisan veder lucca non ponno. Con cagne magre, studiose e conte, gualandi con Sismondi e con Lanfranchi s'avea messi dinanzi dalla fronte. In picciol corso mi parieno stanchi lo padre e i figli, e con l'agute scane mi parea lor veder fenderli fianchi. Quando fui desto innanzi alla dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli ch'eran con meco, e dimandar del pane. Ben sei crudel, se tu già non ti doli, pensando ciò che al mio cor s'annunziava. E se non piangi, di che pianger suoli?
Già eran desti, e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentii chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoli senza far motto. Io non piangea, si dentro impetrai. Piangevan elli, e Anselmuccio mio disse: «Tu guardi sì, padre, che hai?» Perciò non lagrimai. Ne risposi io tutto quel giorno, né la notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando ch'io il fessi per voglia di manicar, di subito levossi e disser: «Padre, assai ci fia men doglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni, e tu le spoglia». Quetaimi allor, per non farli più tristi. Lo dì e l'altro stemmo tutti muti. Ah, terra dura, perché non t'avristi? Poscia che fummo al quarto dì venuti, Gaddo mi si gittò disteso ai piedi, dicendo: «Padre mio, che non m'aiuti? Quivi morì, e come tu mi vedi, vid'io cascarli tre, ad uno tra il quinto dì e il sesto. Ond'io mi diedi, già cieco, a brancolar sovra ciascuno, e due dì li chiamai, poiché fur morti. Poscia, più che il dolor, poté il digiuno. Quando ebbe detto ciò, con gli occhi torti, riprese il teschio misero coi denti, che furo all'osso come d'un can forti. Ah, Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là dove il sì suona, poiché i vicini a te punir son lenti, muovasi la capraia e la gorgona, e faccian siepe ad Arno in su la foce, sicché li annieghi in te ogni persona. Che se il conte Ugolino aveva voce d'aver tradita te delle Castella, non dovevi tu i figliuoi porre a tal croce. Innocenti facea l'età novella, novella Tebe, Uguccione il Brigata, e gli altri due che il canto suso appella. Noi passammo oltre, là ove la gelata ruvidamente un'altra gente fascia, non volta giù, ma tutta riversata. Lo pianto stesso lì pianger non lascia, e il duol che truova in sugli occhi rintoppo si volge in entro a far crescer l'ambascia, che le lacrime prima fanno groppo, e sì come visiere di cristallo riempion sotto il ciglio tutto il coppo. E avvegna che, sì come d'un callo, per la freddura ciascun sentimento cessato avesse del mio viso stallo, già mi parea sentire alquanto vento, perch'io: «Maestro mio, questo chi muove? Non è qua giù ogni vapore spento?» Ond'elli a me: «Avaccio, sarai ove di ciò ti farà l'occhio risposta, veggendo la cagion che il fiato piove». E un de tristi, della fredda crosta, gridò a noi: «O anime crudeli, tanto che data v'è l'ultima posta, levatemi dal viso i duri veli, sicch'io sfoghi il duol che il cor m'impregna, un poco pria che il pianto si raggeli. Perch'io a lui, se vuoi ch'io ti sovvegna, dimmi chi sei, e s'io non ti disbrigo, al fondo della ghiaccia ir mi convegna». Rispuose adunque: «I son frate Alberigo, i son quel della frutta del malorto,
che qui riprendo dattero per figo. Oh, dissi lui, or sei tu ancor morto? Ed egli a me, come il mio corpo stea nel mondo su, nulla scienza porto. Cotal vantaggio a questa Tolomea, che spesse volte l'anima ci cade, innanzi ch'Atropos mossa l'edea. E perché tu, più volentier mi rade le invetriate lacrime dal volto, sappie che tosto che l'anima trade, come fec'io, il corpo suo l'è tolto da un demonio, che poscia il governa, mentre che il tempo suo tutto sia volto. E la ruina in si fatta cisterna, e forse pare ancor lo corpo suso dell'ombra che di qua dietro mi verna. Tu dai saper, se tu vien pur mo giuso, e li esser branca d'oria, e son più anni poscia passati che il fu sì racchiuso. Io credo, dissio lui, che tu m'inganni, che branca d'oria non morì unquanque, e mangia e beve, e dorme, e veste panni. Nel fosso su, disse el, de male branche, là dove bolle la tenace pece, non era ancora giunto Michel Zanche, che questi lasciò il diavolo in sua vece nel corpo suo, ed un suo prossimano che il tradimento insieme con lui fece. Ma distendi oggi mai in qua la mano, aprimi gli occhi, ed io non glieli apersi, e cortesia fu lui esser villano. Ah, genovesi uomini, diversi d'ogni costume, pien d'ogni magagna, perché non siete voi del mondo spersi, che col peggior spirito di Romagna trovai di voi un tal che per sua opera in anima incocito già si bagna e in corpo par vivo ancor di sopra. Vexilla regis prode unt inferni verso di noi. Però dinanzi mira, disse il maestro mio, se tu il discerni. Come quando una grossa nebbia spira, o quando l'emisperio nostro annotta, par da lungi un molin che al vento gira. Veder mi parve un tal edificio allotta. Poi, per lo vento, mi ristrinsi retro al duca mio, che non v'era altra grotta. Già era, e con paura il metto in metro, là, dove l'ombre tutte eran coverte, e trasparean come festuca in vetro. Altre stanno a giacere, altre stanerte, quelle col capo e quelle con le piante, altra, com'arco, il volto ai piedi inverte. Quando noi fummo fatti tanto avante, e al mio maestro piacque dimostrarmi la creatura che bel bel sembiante, dinanzi mi si tolse e fe restarmi. Ecco dite, dicendo, ed ecco il loco ove convien che di fortezza t'armi. Com'io divenni allor gelato e fioco, nol dimandar, lettor, ch'io non lo scrivo, però ch'ogni parlar sarebbe poco. Io non morì e non rimasi vivo. Pensa oggimai per te, sai fior d'ingegno qual io divenni, d'uno ed altro privo. Lo imperador del doloroso regno da mezzo al petto uscia fuor della ghiaccia, e più con un gigante io mi convegno che i giganti non fan con le sue braccia. Pensa oggimai quant'esser dee quel tutto che a così fatta parte si confaccia. Sei fu sì bel com'egli è ora brutto, e contra il suo fattore alzò le ciglia, ben dee da lui procedere ogni lutto. Oh, quanto parve a me gran meraviglia quando vidi tre facce alla sua testa, l'una dinanzi
e quella era Fermiglia. L'altra eran due, che s'aggiugneano a questa sovresso il mezzo di ciascuna spalla, e si giugneano al luogo della cresta, e la destra parea tra bianca e gialla, la sinistra a veder era tal quali vengon di là, onde il Nilo s'avvalla. Sotto ciascuna uscivan duo grandali, quanto si convenia a tanto uccello. Vele di mar, io non vidi mai cotali, non avean penne, ma di pipistrello era lor modo. E quelle svolazzava, sì, che tre venti si movean da ello. Quindi Cocito tutto s'aggelava, cos'sei occhi piangeva, e per tre menti gocciava il pianto, e sanguinosa bava. Da ogni bocca dirompea coi denti un peccatore a guisa di maciulla, sicché tre ne facea così dolenti. A quel dinanzi il mordere era nulla, verso il graffiar che talvolta la schiena rimanea della pelle tutta brulla. Quell'anima lassù, che maggior pena, disse il maestro, è Giuda Scariotto, che il capo ha dentro e fuor le gambe mena. Degli altri duo, c'hanno il capo di sotto, quei che pende dal nero ceffo è Bruto. Vedi come si storce e non fa motto, e l'altro è Cassio, che par sì membruto. Ma la notte risurce, ed ormai è da partir, che tutto avem veduto. Come a lui piacque, il collo gli avvinghiai, e tei prese di tempo e loco poste, e quando l'ale furo aperte assai, appigliò sé alle vellute coste, di vello in vello giù discese poscia, tra il folto pelo e le gelate croste. Quando noi fummo là, dove la coscia si svolge appunto in sul grosso dell'anche, lo duca con fatica e con angoscia volse la testa ove lo avea le zanche ed appoggiossi al pel come uom che sale, sì che nell'inferno io credea tornar anche. Attenti ben che per cotali scale, disse il maestro ansando come un lasso, conviensi di partir da tanto male. Poi uscì fuor per lo foro d'un sasso e pose me in sull'orlo a sedere. Appresso porse a me l'accorto passo. Io levai gli occhi e credetti vedere Lucifero com'io l'avea lasciato e vidigli le gambe in su tenere. E se io divenni allora travagliato, la gente grossa il pensi, che non vede qual era il punto ch'io avea passato. Levati su, disse il maestro, in piede. La via è lunga, e il cammino è malvagio, e già il sole a mezza terza riede. Non era camminata di palagio, là ove eravam, ma natural burella, ch'avea mal suolo e di lume disagio. Prima ch'io dell'abisso mi divella, maestro mio, dissi quando fui ritto, a trarmi d'erro un poco mi favella. Dov'è la ghiaccia? E questi come fitto? Sì, sottosopra. E come in sì poc'ora da sera a mane ha fatto il sol tragitto? Ed egli a me, tu immagini ancora d'esser di là, dal centro, ov'io mi presi al pel del vermo reo, che il mondo fora. Di là fusti cotanto, quando io scesi. Quando mi volsi, tu passasti il punto al qual si traggon d'ogni parte i pesi, e sei or sotto l'emisperio giunto, che è opposto a quel che la gran sacca coverchia e sotto il cui colmo consunto fu l'uom che nacque e visse senza pecca. Tu
tuoi piedi in supiccio la spera che l'altra faccia fa della giudecca. Qui è diman, quando di là è sera, e questi che ne fe scala col pelo fitto è ancor, siccome prima era. Da questa parte cadde giù dal cielo, e la terra che pria di qua si sporse, per paura di lui, fe del mar velo, e venne all'emisperio nostro, e forse per fuggir lui lasciò qui il luogo vuoto quella che appar di qua, e su ricorse. Luogo è laggiù, da Belzebù rimoto tanto quanto la tomba si distende, che non per vista, ma per suono è noto d'un ruscelletto che qui vi discende per la buca d'un sasso, che è arroso col corso che gli avvolge e poco pende. Lo duca ed io per quel cammino ascoso entrammo a ritornar nel chiaro mondo, e senza cura d'aver alcun riposo salimmo su, ei primo ed io secondo, tanto ch'io vidi delle cose belle che porta il ciel per un pertugio tondo, e quindi uscimmo a riveder le stelle. Era già da quell'ombre partito e seguitava l'orme del mio duca, quando di retro a me, drizzando il dito, una gridò: «Vè, che non par che luca lo raggio da sinistra a quel di sotto, e come vivo par che si conduca!» Gli occhi rivolsi al suon di questo motto e vidi leguatar per meraviglia pur me, e il lume che era rotto. «Perché l'animo tuo tanto s'impiglia?» disse il maestro. «Che l'andare allenti? Che ti fa ciò che qui vi si pispiglia? Vien dietro a me e lascia dir le genti. Sta come torre ferma che non crolla giamai la cima per soffiar di venti, che sempre l'uomo in cui pensier rampolla sovra pensier da sé dilunga il segno, perché la foga l'un dell'altro insolla. Che potea io ridir, se non io vegno?» E dissilo alquanto del color cosperso che fa l'uom di perdon talvolta degno. E intanto per la costa di traverso venian genti innanzi a noi un poco, cantando «Miserere» a verso, quando s'accorser ch'io non dava loco per lo mio corpo al trapassar di raggi, mutar lor canto in un «Oh!» lungo e roco. E due di loro, in forma di messaggi, corsero incontra noi e dimandarne: «Di vostra condizion fatene saggi!» E il mio maestro: «Voi potete andarne e ritrarre a color che vi mandaro che il corpo di costui è vera carne. Se per veder la sua ombra restaro, com'io avviso, assai è lor risposto, faccian gli onore ed esser può lor caro». Vapori accesi non vid'io sì tosto di prima notte mai fender sereno, né sol calando nuvole d'agosto, che color non tornasser suso in meno, e giunti là con gli altri a noi dier volta come schiera che scorre senza freno. Questa gente che preme a noi è molta e vegnonti a pregar, disse il poeta,
però pur va e in andando ascolta. O anima, che vai per esser lieta con quelle membra con le quali nascesti, venian gridando, un poco il passo queta. Guarda s'alcun di noi unqua vedesti, sicché di lui di là novella porti. Deh, perché vai? Deh, perché non t'arresti? Noi fummo tutti già per forza morti e peccatori infino all'ultima ora, qui vi lume del ciel ne fece accorti, sicché pentendo e perdonando, fora di vita uscimmo a Dio pacificati, che del disio di sé veder n'accora. Ed io, perché nei vostri visi guati, non riconosco alcun, ma s'a voi piace, cosa ch'io possa, spiriti ben nati, voi dite, e io farò, per quella pace che dietro ai piedi di siffatta guida, di mondo in mondo cercarmi si face. E uno cominciò, ciascun si fida del beneficio tuo, senza giurarlo, purché il voler non possa, non ricida. Ond'io, che solo innanzi agli altri parlo, ti priego, se mai vedi quel paese che siede tra Romagna e quel di Carlo, che tu mi sia dei tuoi prieghi cortese infano, sicché ben per me s'adori, purch'io possa purgar le gravi offese. Quindi fui io, ma li profondi fori, ond' uscì il sangue in sul quale io sedea, fatti mi fuoro in grembo agli antenori, là, ov'io più sicuro esser credea, quel d'esti il fe far, che m'avea in ira assai più là, che dritto non volea. Ma s'io fossi fuggita in ver la mira, quando fui sovraggiunto ad Oriaco, ancor sarei di là, dove si spira. Corsi al palude, e le cannucce e il braco m'impigliar sì ch'io caddi, e lì vid'io delle mie vene farsi in terra l'aco. Poi disse un altro, «Deh, se quel disio si compia che ti tragge all'alto monte, con buona pietate, aiuta il mio. Io fui di Montefeltro, io son buon conte, Giovanna o altri non ha di me cura, perch'io vo tra costor con bassa fronte. Et io a lui, qual forza o qual ventura ti traviò si fuor di Campaldino, che non si seppe mai tua sepoltura? Oh, rispose egli, a piede il Casentino traversa un'acqua ch'a nome Archiano, che sovra l'ermo nasce in Apennino. Là, ove il vocabol suo diventa vano, arrivai io forato nella gola, fuggendo a piede e sanguinando il piano. Qui vi perdei la vista e la parola. Nel nome di Maria finì e qui vi caddi e rimase la mia carne sola. I dirò vero e tu il ridì tra vivi. L'angel di Dio mi prese e quel d'inferno gridava, «O tu del ciel, perché mi privi? Tu te ne porti di costui l'eterno per una lagrimetta che il mi toglie, ma io farò dell'altro altro governo. Pensai come nell'aere si raccoglie quell'umido vapor che in acqua riede, tosto che sale, dove il freddo il coglie. Giunse quel mal voler, che pur mal chiede con lo intelletto, e mosse il fummo e il vento, per la virtù che sua natura diede. Indi la valle, come il dì fu spento, da Prato Magno al gran giogo coperse di nebbia e il ciel di sopra fece intento. Sicché il pregno aere in acqua si converse, la pioggia cadde e ai fossati venne di lei ciò che la terra non sofferse. E come ai rivi grandi si convenne, ver lo fiume real tanto veloce si ruinò che nulla la ritenne. Lo corpo mio gelato in su la foce trovò l'Archian rubesto, e quel sospinse nell'arno e sciolse al mio petto la croce chi fe di me
quando il dolor mi vinse. Voltommi per le ripe e per lo fondo, poi di sua preda mi cosperse e cinse. Deh, quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo, ricorditi di me, che son la pia. Siena mi fe, disfecemi maremma, salsi colui che in anellata pria, disposando m'avea con la sua gemma. Poscia che l'accoglienze oneste e liete furo iterate tre o quattro volte, Sordel si trasse e disse: voi chi siete? Anzi che a questo monte fosser volte l'anime degne di salire a Dio, fur l'ossa mie per Ottavian sepolte. Io son Virgilio, e per null'altro rio lo ciel perdei che per non aver fe. Così rispose allora il duca mio: qual è colui che cosa innanzi sé subita vede, onde si maraviglia e crede e non, dicendo: ella è, non è? Tal parve quelli, e poi chinò le ciglia e umilmente ritornò ver lui e abbracciuol là ove il minor s'appiglia. O gloria di Latin, disse, per cui mostrò ciò che potea la lingua nostra, o pregio eterno del loco ond'io fui, qual merito o qual grazia mi ti mostra. S'io son d'udir le tue parole degno, dimmi se vien d'inferno o di qual chiostra. Per tutti i cerchi del dolente regno, rispose lui, son io di qua venuto. Virtù del ciel mi mosse, e con lei vegno. Non per far, ma per non fare ho perduto a veder l'alto sol che tu disiri e che fu tardi per me conosciuto. Luogo è là, giù, non tristo di martiri, ma di tenebre solo, ove i lamenti non suonan come guai, ma son sospiri. Qui vi sto io, coi pargoli innocenti, dai denti morsi della morte, avanti che fosser dall'umana colpa essenti. Qui vi sto io, con quei che le tre sante virtù non si vestiro, e senza vizio conobber l'altre, e seguir tutte quante. Ma se tu sai e puoi alcun indizio da noi, perché venir possiam piuttosto là dove purgatorio ha dritto inizio. Rispose: loco certo non c'è posto, licito m'è andar suso e intorno, per quanto ir posso a guida mi t'accosto. Ma vedi già come dichina il giorno, e andar su di notte non si puote, però è buon pensar di bel soggiorno. Anime sono a destra qua, remote, se mi consenti, ti merrò ad esse, e non senza diletto ti fier note. Com'è ciò? Fu risposto. Chi volesse salir di notte, fora egli impedito ad altrui, e non s'arria che non potesse. E il buon sordello in terra fregò il dito, dicendo: vedi, sola questa riga non varcheresti dopo il sol partito. Non però ch'altra cosa desse briga che la notturna tenebra, a dir suso, quella col non poder la voglia intriga. Ben si poria con lei tornare in giuso e passeggiar la costa intorno errando, mentre che l'orizzonte il dì tien chiuso. Allora il mio signor, quasi ammirando, menane, disse, dunque là ove dici ch'aver si può diletto dimorando. Poco allungati c'eravan di lici, quand'io
m'accorsi che il monte era scemo, a guisa che i vallon disceman quinzi. Colà, disse quell'ombra, n'andremo dove la costa face di sé grembo, e là di nuovo giorno attenderemo. Tra erto e piano era un sentiero schembo che ne condusse in fianco della lacca, là dove più che a mezzo muore il lembo. Oro e argento fine, cocco e biacca, indaco, legno lucido e sereno, fresco smeraldo in l'ora che si fiacca. Dall'erba e dagli fior, dentro a quel seno posti, ciascun saria di color vinto, come dal suo maggiore è vinto il meno. Non avea pur natura ivi dipinto, ma di soavità di mille odori, vi facea uno incognito e indistinto. Salve, regina, in sul verde e in sui fiori, quindi, seder cantando anime vidi, che per la valle non parean di fuori. Prima che il poco sole ormai s'annidi, cominciò il mantoan che ci avea volti, tra color non vogliate ch'io vi guidi. Di questo balzo, meglio gli atti e i volti conoscerete voi di tutti quanti, che nella lama giù tra essi accolti. Colui che più siede alto e fa sembianti d'aver negletto ciò che far dovea e che non muove bocca agli altrui canti, Rodolfo imperator fu, che potea sanar le piaghe c'hanno Italia morta, sì che tardi per altri si ricrea. L'altro che nella vista lui conforta resse la terra dove l'acqua nasce, che molta in Albia e Albia in mar ne porta. Ottacchero ebbe nome e nelle fasce fu meglio assai che Vincislao suo figlio, barbuto, cui lussuria e ozio pasce. E quel nasetto che stretto a consiglio par con colui che sì benigno aspetto, morì fuggendo e disfiorando il giglio. Guardate là come si batte il petto. L'altro vedete, che ha fatto alla guancia della sua palma, sospirando, letto. Padre e suocero son del mal di Francia, sanno la vita sua viziata e lorda, e quindi viene il duol che si li lancia. Quel che par sì membruto e che s'accorda cantando con colui dal maschio naso, d'ogni valor portò cinta la corda. E se re dopo lui fosse rimaso, lo giovinetto che retro a lui siede, ben andava il valor di vaso in vaso, che non si puote dir dell'altre erede. Iacomo e Federigo hanno i reami, del retaggio miglior nessun possiede. Rade volte risurge per li rami l'umana probitade, e questo vuole quei che la dà, perché da lui si chiami. Anche al nasuto van mie parole, non men ca l'altro, Pier, che con lui canta, onde Puglia e Proenza già si dole. Tant'è del seme suo minor la pianta, quanto più che Beatrice e Margherita, Costanza, di marito ancor si vanta. Vedete il re della semplice vita seder là solo al rigo d'Inghilterra. Questi ha nei rami suoi miglior uscita. Quel che più basso tra costor s'atterra, guardando in suso, è Guglielmo Marchese, per cui e Alessandria e la sua guerra fa pianger Monferrato e Canavese.
Vergine Madre, figlia del tuo Figlio, umile ed alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui sei noi meridiana face di caritate, e giuso intra i mortali sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar senza ali. La tua benignità pur non soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura e di bontade. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo infin qui ha vedute le vite spirituali, ad una, supplica a te, per grazia, di virtute tanto, che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. Ed io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo, e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sicché il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti priego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia ai movimenti umani, vedi, Beatrice, con quanti beati per li miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati fissi nell'orator ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume s'addrizzaro, nel qual non si dee creder che s'invii per creatura l'occhio tanto chiaro. Ed io, che al fine di tutti i disii appropinquava, sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'accennava e sorrideva perché io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal qual ei volea, che la mia vista, venendo sincera, e più entrava per lo raggio dell'alta luce, che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fumaggio che il parlar mostra, ch'a tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede? Cotal son io, che quasi tutta cessa mia visione e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi, e fa lingua mia tanto possente ch'una favilla sol de tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si concepirà di tua vittoria. Io credo
per l'acume ch'io soffersi del vivo raggio, chi sarei smarrito se gli occhi miei de lui fossero aversi? E mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener, tanto ch'io giunsi l'aspetto mio col valore infinito. O abbondante grazia, ch'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con l'amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna. Sustanze e accidenti e lor costume, quasi conflati insieme, per tal modo che ciò ch'io dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo ch'io vidi, perché più largo dicendo questo mi sento ch'io godo. Un punto solo me maggio letargo, che 25 secoli ha la impresa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibil che mai mi si consenta. Però che il ben, che è del volere obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella ed effettivo ciò che lì è perfetto. Ormai sarà più corta mia favella, pur a quel ch'io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Non perché più ch'un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tale sempre qual s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando, una sola parvenza mutando mio, a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori ed una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi igualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire, e come fioco al mio concetto, e questo a quel ch'io vidi è tanto che non basta a dicer poco. O luce eterna che sola in te sidi, sola t'intendi e da te intelletta e intendente te ami e t'arridi. Quella circulazione che sì concetta pareva in te come lume reflesso, dagli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé, del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova pensando quel principio dell'indige? Tal era io a quella vista nova. Veder voleva come si convenne l'immago al cerchio e come vi si indova, ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui manco possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, siccome rota chi qualmente è mossa. L'amor che muove il sole e l'altre stelle.